Preghiera dei Vespri San Giovanni, Apostolo ed Evangelista O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O Gesù Salvatore, immagine del Padre, Re immortale dei secoli, luce ed eterna luce, speranza inestinguibile, ascolta la preghiera. Tu che da Maria Vergine prendi forma mortale, ricordati di noi. Nel Gaudio del Natale ti salutiamo, Cristo, Redentore del mondo. La terra, il cielo, il mare acclamano il tuo avvento, o Figlio dell'Altissimo. Redenti dal tuo sangue, adoriamo il tuo nome, cantiamo un canto nuovo. A te sia gloria, o Cristo, al Padre, al Santo Spirito, nei secoli dei secoli. Amen. A te il regno nel giorno della tua gloria. In splendore e santità, Dio ti ha generato prima dell'aurora. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché io ponga i tuoi nemici a sgabello dei tuoi piedi. Lo scettro del tuo potere stende il Signore da Sion, domina in mezzo ai tuoi nemici. A te il Principato, nel giorno della tua potenza, tra santi splendori, dal seno dell'aurora, come rugiada, io ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente. Tu sei sacerdote per sempre al modo di Melchisedec. Il Signore è alla tua destra. Anienterà i re nel giorno della sua ira. Lungo il cammino si disseta il torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te il regno nel giorno della tua gloria. In splendore e santità, Dio ti ha generato prima dell'aurora. Presso il Signore è misericordia, grande è la sua redenzione. Dal profondo a te grido, Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono. Perciò avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende il Signore più che le sentinelle l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia. Grande è presso di Lui la redenzione. Egli redimerà Israele da tutte le sue colpe. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Presso il Signore è misericordia. Grande è la sua redenzione. In principio, prima dei secoli, il Verbo era Dio. Egli, oggi, Egli è nato, Salvatore del mondo. Ringraziamo con gioia Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, perché ci ha messi in grado di partecipare alla sorte dei Santi nella luce. Ci ha liberati dal potere delle tenebre. Ci ha trasferiti nel regno del suo Figlio di letto, per opera del quale abbiamo la redenzione, la remissione dei peccati. Cristo è immagine del Dio invisibile, generato prima di ogni creatura, e prima di tutte le cose, e tutte in Lui sussistono. Tutte le cose sono state create per mezzo di Lui e in vista di Lui, quelle nei cieli e quelle sulla terra, quelle visibili e quelle invisibili. Egli è il Capo del Corpo che è la Chiesa, è il principio di tutto, il primogenito di coloro che risuscitano dai morti, per ottenere il primato su tutte le cose. Piacque a Dio di far abitare in Lui ogni pienezza, per mezzo di Lui riconciliare a sé tutte le cose, rappacificare con il sangue della Sua croce gli esseri della terra e quelli del cielo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. In principio, prima dei secoli, il Verbo era Dio. Oggi, Egli è nato, Salvatore del mondo. Dio, mandando il Proprio Figlio in una carne, simile a quella del peccato, e in vista del peccato, ha condannato il peccato nella carne, perché la giustizia della legge si adempisse in noi, che non camminiamo secondo la carne, ma secondo lo Spirito. Il Verbo di Dio si è fatto carne. Alleluia, Alleluia. Il Verbo di Dio si è fatto carne. Alleluia, Alleluia. È venuto ad abitare in mezzo a noi. Alleluia, Alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, Il Verbo di Dio si è fatto carne. Alleluia, Alleluia. Per mezzo tuo, Vergine Maria, si compie la parola dei profeti, che annunziava Cristo Signore, Vergine, hai concepito, Vergine, hai generato. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva, d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente, e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote, ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per mezzo tuo, Vergine Maria, si compie la parola dei profeti che annunziava Cristo Signore, Vergine hai concepito, Vergine hai generato. Innalziamo la nostra preghiera a Dio Padre, che nel suo grande amore ha mandato a noi il suo unico Figlio. La grazia del tuo Figlio sia sempre con noi. O Dio, amore increato, che hai pietà di coloro che sono nelle tenebre, accogli le preghiere che ti offriamo per la salvezza del mondo. Ricordati della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Dona unità e concordia al popolo cristiano. Estendi la tua pace fino ai confini della terra. Guida tutti i popoli alla fede in Cristo. Dona il tuo Spirito a coloro che hanno responsabilità di governo. Fa che collaborino a costruire una società nuova nella fraternità e nella giustizia. Tu che hai portato al mondo l'annunzio della pace, concedi la pace eterna ai nostri fratelli defunti. Padre nostro che sei nei cieni, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. Signore Dio Onnipotente che ci avvolgi della nuova luce del tuo verbo fatto uomo fa che risplenda nelle nostre opere il mistero della fede che rifulge nel nostro spirito. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.